Tu ora mi ascolti attentamente E fai quello che ti dico, ok? Un troate bellissimo tutto questo Quando ho bisogno di riflettere vengo sempre qua Ti piace quello che vedi? Non so cosa c'è Dopo il matrimonio avete iniziato a soffrire Entrambi di Coritofobia Quelle vie che portano alla perfezione Sono aspre, tortuose Ed è facile smarrirsi nei labirinti del proprio cuore Mettiam che tu, la oeste bianca Eschio di lusso al tuo calzare Mettiam che tu, la oeste bianca